bella raga ciao a tutti dal comendone veneziano ancora worms ragazzi ho preso ho preso visione dei commenti e allora avete chiesto la sfida mila juve allora eccoci qua per la sfida tra milan e juventus ho scelto di mettere quattro vermi però di un milan e di una juve passati quindi milan leggendario e juventus leggendaria questo è il milan con shevchenko ed è il numero uno van basten baresi e rivera adesso andiamo a vedere la juventus ecco la juventus raga del piero platini scirea e zinedine zidane raga ci siamo e parte scema no anzi andiamo con questa no non posso che merda facciamo fuori di da merda troppo bassa che sfida addio mio vabbè quanto le dan tolto un sedici mai chiede il pierino questa non voglio rischiare bazooka altre robe vabbè meglio di niente non può sbagliare un po ciccato il colpo però che nabbo che sono ma stai zitto nel pierino merda tante mine però si e godo scandaloso zidane e qua riesco la mina però vabbè io ci provo e qua c'è la rischia no rivera e c'è la se ne vanno in un colpo fuori due grande grande in chi cazzo è stata la cosa non mi ricordo neanche chi è stata baresi grande baresone aia no non mi colpire scema no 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 figlio di puttana di merda bastardo aspetta e vedrai aspetta e vedrai eccolo qua e adesso mi piace il baseball raga mi dispiace ciao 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 zidane vai scema po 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 e si gode e si gode ma cosa vuoi fare pippone sei una pippa sei una pippa PUSCIA VIA no questo è delizioso ciao del pierino ciao ciao amore mio ehi mina sto dominando fioi questa la stiamo dominando cosa vuoi fare platini vai alla UEFA platini platini no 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 sei una pippa sei una pippa PUSCIA VIA PUSCIA VI country si signore quà mossa mossa da mossa pazzoi aga no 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 ma no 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 ma no raga ma no Affermativo Ma stai zitto Vai Platini Affermativo Dai buttati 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 Mamma mia per poco Aia E la va ancora sbagliata Ma guarda che coward Sei un coward maledetto E adesso con Shevchenko tenterò l'impresa storica Voglio vencere con Sheva Vai Sheva Rispondete Passo Rispondete Passo Non ho il jetpack Non ce l'ho Non ho il jetpack Ma perché Ma perché Mamma mia Sono molto preso male Raga ma tanto Ma tanto Tanto La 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 Vai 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 Grande Sheva Grande Sheva Lasciatemi stare Lasciatemi stare Dai Platini Non fare il codardo Vieni fuori Cazzo Viaggio di fuoco No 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 Perdo Sheva No Questa non me la do No No mi è colpita Sheva So cazzi tu Guarda che culo Guarda dove è sto stronzo maledetto Francesi No Guarda T'è il tuo replay Fuck off Fuck off Come volete voi E rispondete Passo E rispondete Passo E adesso vado in attacco Faccio il rusher Anche su Worms Dai Platini Dai Quanto fai la cappella Adesso la fai Platini La fai Platini Platini Vai che la fai Vai Platini Va la cappella del plati La cappella del plati La cappella del plati La cappella del plati L'avevo detto L'avevo detto L'avevo detto Il plati è una pippa Il plati è una pippa No ma colpisce qualche No ma lui No grandissimo È pazza raga Abbiamo vinto Grandissimi Platini è stato il Verme Shire ha vinto il premio Lemming Shevchenko ha vinto il premio Scarafaggio Platini ha piazzato il colpo migliore La squadra Juventus Ci ha divertito La squadra Juventus È stata più accurata La squadra Milan Leggendario È stata monotona Ma vaffanculo Buona raga Io aspetto altri consigli Per squadre Per robe Per nomi Quello che volete Chiaramente nei limiti Del rispetto Di tutto E alla prossima Ciao Ciao Forza Milan Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti